Gentile e rispettabile pubblico, buonasera. La marionettistica dei Fratelli Napoli di Catania è felice di rinnovare il suo appuntamento mensile al Museo Internazionale delle Marionette Antonio Pasqualino e di condurvi oggi lungo la seconda puntata del ciclo cavalleresco che abbiamo cominciato a raccontarvi. Abbiamo lasciato Milone e Berta sposi a Roma e adesso vediamo che cosa succede alla coppia di amanti, sempre secondo quello che ci ha raccontato la storia dei paladini di Francia di Giusto Lodico, che raccoglie quanto detto dai reali di Francia, dalle prime imprese di Orlando di Ludovico Dolce e dall'Orlandino di Teofilo Folengo. Vediamo che i due amanti si separeranno, l'eroe deve nascere, la nascita dell'eroe è segnata dalle peripezie dei suoi genitori. Milone approderà in Africa, non sapendo più nulla né della sposa né del figlio che dovrà nascere. E Berta arriverà in Italia, dove Orlandino nascerà e vivrà la sua infanzia tutta italiana. Alla nascita di Orlandino, nella tradizione catanese dell'Opera dei Pupi, si aggiungeva un altro bel particolare che non è presente nelle fonti, escogitato dai pupari di tradizione. Orlandino riceve i doni soprannaturali della sua vita in un momento particolarmente suggestivo che non vi racconto per lasciarvelo gustare nel momento della messa in scena. Insieme a Peppinino, la maschera del teatro dei pupi di tradizione catanese, che sempre segue le avventure dei paladini ed è soprattutto molto vicino all'eroe nelle sue avventure d'infanzia, gli è compagno di giochi, ma gli è anche in fondo maestro e lo aiuta a conoscere il mondo, vedremo che cosa succede. Arriveremo a quello che è un lieto fine e in questo lieto fine avremo anche modo di conoscere un eroico personaggio, Ruggero di Risa, che sarà il protagonista dell'episodio che vi racconteremo nel mese prossimo. Il copione è stato elaborato da me con Fiorenzo Napoli, raccogliendo come al solito quello che la tradizione catanese ci ha lasciato in termini di parlate, in termini di messi in scena. Ed è un momento che il pubblico dell'Opera dei Pupi tradizionale attendeva trepidante, una di quelle serate per le quali veniva anche ammesso il pubblico dei bambini. Bisogna stare sempre molto attenti ad una cosa: nel momento del racconto della sua nascita, su Orlando cade quella cristomimesi, quell'assimilazione con Gesù Cristo che lo caratterizzerà per tutta la sua esistenza fino alla morte a Roncisvalle. Vi lascio in compagnia dei nostri personaggi e vi auguro buon divertimento per questa serata che per il pubblico tradizionale e per noi che la continuiamo a mettere in scena è fonte di infinita gioia. Grazie. La corte di Re Carlo, pria di spuno, possa diremo come, quale e quando, e di qual padre nacque il conte Orlando. Orlando, che non ebbe in terra eguale, né d'arme, né d'onor, né di fortezza. Orlando degli erranti principale, c'usava in l'altrui bene sua destrezza. Orlando, sotto il cui brazzo fatale, andò la fede nostra in somma altezza. Orlando saggio, Orlando sì gentile, che in sue lode vorrei d'Omero il stile.
Fedelissimi baroni, Namo di Baviera, Bernardo di Chiaramonte, Conti Paladini, Amoni d'Ardenna e Ottone d'Inghilterra, amici e vassalli, Gano di Magonza e Ginamo di Baiona, lieto il nostro cuore in questi giorni. Morto Papa Adriano, dopo il conclave si è asceso al soglio pontificio il cardinale Leone di Chiaramonte, degno figlio dell'amatissimo Bernardo qui presente. Il novello Papa ci ha inviato un suo nunzio apostolico per farci sapere che intende cingere il nostro capo della corona degli imperatori di Roma. Nobile Bernardo, il pontificato di tuo figlio compensa in parte i troppi dolori che ci diede il tuo primogenito Milone quando rapì nostra sorella Berta e la sposò in Roma. Fummo costretti a bandirli perché nessuno, nemmeno i congiunti e gli amici più cari, possono fare danno e onda alla nobile stirpe dei reali di Francia. Miei cari, dobbiamo dunque disporci a partire alla volta dell'Italia. Voi dovrete farmi seguito e scorta d'onore in queste giornate. Duca Namo, provvedete a spedire messi ai nostri amici d'Italia, Rampaldo di Risa e Ranieri di Sudri. Conte Gano, Fido Ginamo, conto sull'oro di Magonza affinché il fasto del nostro corteo gareggi con la gloria dei papi e con i trionfi degli imperatori di Roma. Carlo, sovrano dei Franchi e ora imperator romano, affinché più augusta sia la tua gloria in questi giorni, degnati di concedere finalmente il perdono a tua sorella Berta e a tuo cognato Milone. Milone fu il primo a piantare la tua orifiamma sulle mura di Parigi quando la strappasti agli usurpatori magonzesi. Non oltre, Namo! So cosa intendi dirmi. Berta e Milone non saranno mai più ammessi né alla mia corte né alla mia presenza. Seguitemi ora! Caro fratello mio, hai sentito? Prima con l'aiuto dei maledetti Chiaramonti è diventato re di Francia e ora sempre con l'aiuto di un Chiaramonte che viene fatto papa diventa pure imperatore di Roma. Gano, il mondo è degli infami. Calmati, amato fratello, Melone, il più forte di tutte loro, è bandito e forse è anche morto. Ora, con la mia astuzia, la mia intelligenza, ora che il 3 volte bastardo ha bisogno dell'oro di Magonza, troveremo via, modo e maniera di portarlo alla rovina. Caro, fratello mio carissimo, ma quanto sei stato intelligente a farti nominare da Carlo arcicancelliere e tesoriere del regno. Ma quanto oro costerà la Magonza, a Pontiera, alla Fiandra, a Baiona, con questi tempi di crisi? Non darti pena. Vai ora, Ginamo, preparati per il prossimo viaggio nelle nostre province. Hai sentito? Carlo vuole oro, oro! Sì, allora vado, caro, anzi, volo, maledizione, che mi sono scognato. Maledettissimo Carlo, finalmente ci sei riuscito, sì. Prima ti hanno riconosciuto figlio del gobbo Pipino e ora dico legittimo figlio di quel lussurioso monarca. Poi Chiaramonte ti hanno fatto vincere la battaglia di Parigi. Poi un papa comprato ti ha fatto re di Francia e ti ha battezzato la moglie Saracena e ora un altro papa più venduto ancora ti fa diventare anche imperatore di Roma.
Ma tu no, non sei il legittimo figlio del Granpier, del cacciatore lombardo. Sei solamente figlio suo, fatto, strafatto, combinato e sfatto sopra una carromatta di poglio. Oh Gano, rabbia immensa dentro il mio cuore. Perché deve essere tu e non io che discendo dal re Fiorenzo di Francia? Oh, anime incorrotte dei miei antenati, fatemela questa grazia, fatemi vedere morto Carlo e tutta questa ciormaglia di ladri che si fanno chiamare paladini di Francia. Vado, Gano di vacanza, vado. Calabrese, dove sei sparito? Tutti li ho uccisi i tuoi uomini. Hai rapito la mia Berta. Ella porta in grembo il frutto del nostro amore. Senza di lei non ha più senso la mia vita. Ora stesso la troncherò. Non aver timore, mio bel cavaliere. Sono venuta a salvarti! Io sono la maga Giuliana di Spagna, figlia bastarda del Gran Merlino. A miglior tempo si compirà la tua sorte! Miserabile vigliacco, hai fatto assaltare il mio Milone! Dalla tua ciurma e mi hai trascinato a forza su questa barca! E che cosa intendi fare? Non lo comprendi, Madonna Berta, bellissima. Vieni, fatti baciare le labbra, vieni! Oh, Dio di Somma Maestà! Oh, ti prego, aiutami, maledetto, ti ucciderà! Oh, maledetto! Ignobile traditore! Via! Ai pesci, maledetto! Mio Dio! Sono sola in mezzo al mare! Oh, Milone! Milone, dove sei? Oh, Eterno Padre! Porgimi la tua mano misericordiosa! Non guardare alle mie colpe, ma salva l'innocente creatura che porto in grembo! Oh, Madre Santissima! Aiutatemi! Vi imploro! Aiutatemi! Vi imploro, aiutatemi!
galesinetta mia, unne sì! Cosa vuoi, Peppino? Devi essere venere qua subito che dai a parlare! Vengo, Peppino! Eccomi, Peppino! Ah! Vieni qua, sembra una cosa, vieni qua che quando ti talio, che sei più bella da palla da buco. Oh, però ti dire una cosa. T'hai detto che io mi chiamo Peppinino, no Peppino re Capro Cantarano. E che significa, Peppinino? Che significa? Che significa? Peppe andare stati e non do meno. Ingocciannole tutte noi, ne esce sto gran Peppinino che è più allegro del mannolino e ne esce a me reparto lo futtino. E se come sogno catanisi e siciliano, te vaso, la faccia, la bocca e la mano. Ora basta, Peppe, stai fermo! Se viene il pastore... Se viene il pastore ce ne faccio 4,5. Oh, io catanese marca Liafante sogno. Io lo sanno cavolo. E sogno tutto un fuoco come la lava che scasa lo muncibeddo. Ma come parli? Non ti capisco. Menza lira, io non lo frisco. Ma in quale strana terra sei nato? E quando sei nato? E cosa? A mia mi pigliano all'ospedale. Sogno nato lo giorno che mi maciuzza mi partorivo. Ah, quando era figlia l'ora mi maciuzza. Oh, faceva 2 figli all'anno. È mai possibile? Cacetto! Uno teneva 9 mesi e nasceva la misura giusta, l'altro teneva solo 3 mesi e nasceva smanzato come a mia. Senti, Peppe, a proposito di madri, la nostra signora Madonna Berta, che ora se ne sta nascosta in fondo alla grotta, fra poco avrà un figlio! Ma dove sarà mai il padre del bambino? Che andai a chiesa, no? Ma cosa c'entra la chiesa? E perché andai a chiesa non c'è San Giuseppe? Ma che c'entra ora San Giuseppe? Ma come? Non è San Giuseppe o padre del bambino? Ma cosa c'entra San Giuseppe col figlio di Berta e Milone? Ah, non saccia, domani ci l'aido. Saccio solo che ora o padre lo piccerino, che è un mascolo cristiano e che è mustazza di cavaliere, che pare un bubo di primo filo dei fratelli Napoli, usava un nuovo coda. Oh, quando era bello e bagliato, come principale melone. Galisiana, da lì sta venendo un massaro, cai. Presto! E chi è? Presto! Che forte, succedeu? Mia buona Galisena, venite! E l'ora Madonna Berta si trova nei momenti che la natura reclama i suoi diritti e perciò vi vuole al suo fianco. Andiamo! Certo! Sì. Amore, presto, con voi, amore! padrone! Passa davanti! Andiamo da Madonna Berta! Signore mio, sentistelo, sta nascendo! Lo figlio di Berta e Melone sta nascendo! Ma come sogno fortunato! Carosi, piccirini, questa è una bella serata dell'opera dei pope! Tutta pare aspettiamo la nascita di Volantino! Dalle campagne di Soce, da una grotta, c'è sta bella Berta sfortunata! Sta bella signora che fa un figlio che sarà lo gran difensore della cristianità. Come Gesù bambino dalla grotta ci tocca come una cana maida. La madre è figlia di nobile signore e soro di Re Carlo, imperatore. Che fu? Piccolo scocciafatiche! Vieni! Devi legare l'asino, mungere la bocca, portare le pecore al pascolo, dare da mangiare ai maiali, pecciare le galline, prendere l'acqua! Dai, sbrigati! Peppe, presto, vieni, ci serve il tuo aiuto! Devi accendere il fuoco, metterci sopra un pentolone d'acqua, preparare i panni! Ah, buono, capisci, solo chi stai a fare? Che sogno, galesinetta mia, correndo egno, e malippo cotea, che sogno!
di Milone, d'Anglante e Berta, crescerà in carità, cortesia e lealtà. Per volere dell'onnipotenza divina, io gli infondo forza e gagliardia, coraggio e resistenza. Egli sarà il primo uomo del mondo. Per lui la fede di Cristo sarà sparsa dall'uno all'altro capo della terra. Per volere dell'onnipotenza divina, io dono a Orlando questa pregiata virtù. Ogni cavaliere che resista in combattimento con lui per 3 giorni e 3 notti dovrà cadere vinto e morto per la sua spada. Per volere dell'onnipotenza divina, io, San Giorgio Cavaliere, infondo a Orlando il dono prezioso dell'invulnerabilità. Il suo unico punto debole sarà il tallone destro, come già per l'eroe greco Achille. Nessuna spada o lancia potrà mai tagliare le sue carni. Ma quanto cose belle che mi insonnai a stanotte! Sopra il piccerino scendevano niente meno San Giorgio Cavaliere e 2 belli fati! Mi insonnai che ci facevano il reale! Ma che stanno dormendo tutti? Forse stanno insonnando le stesse cose! Oh, Massaro! Massaro, arrospigliamene! Alisena, Susa da solo! Avaia! Oh, ma che bel sogno ho fatto stanotte! Si apriva il paradiso per questo bambino! Ma guarda come rotola! Oh, pare un'ancida! Madonna Berta! Che nome darete a questo prodigioso figliuolo? Quando è nato, lo abbiamo visto che rotolava. Perciò, a rimembranza di questo, io voglio che abbia nome Rolando. Oh, qui in Italia si chiamerà Orlando. E così andremo a battezzarlo nella vicina città di Sutro. Mezzaga! E allora, signore miei, correte, correte, correte! Sentite, sentite, sentite! Senza una tenna o camera reale nasceu stasera Orlando Paladino. Non ci fu letto o cuccia imperiale per sto figlio ardito, forte e fino, che sarà della Chiesa difensore della patria, di Cristo e dell'onore. E viva Orlando! E viva Orlando!
Fedele sovrano, dunque il mio amato figlio al monte giungerà presto in Biserta. Quanta gente armata condurre con sé dalla Siria e dalla Media. 30.000 uomini. Ed il figlio mio troiano, quanti uomini spera di assoldare in Persia? Non meno di 20.000, ma pochi valenti capitani e molta gente soldatasca. Per il grande profeta Maometto, tutta la pagania cede alle mie armate. Solo il ribelle Salatiello di Libia osa resistere la mia potenza. Arrogante e temerario, la Libia dovrà cadere ed io piegherò la resistenza del riottoso Salatiello. Poi, forti di tutte le armate d'Africa ed Asia, invaderemo l'Europa, conquisteremo Roma e Parigi. La mezzaluna trionferà ed io finalmente avrò vendicato la morte di mio fratello Bramante, ucciso in Sanegozza dall'infame Carlo Magno. Salutiati, o grande imperatore Agolante di Biserta, signore dell'Africa intera. Balamte, già di ritorno? Sì, mio sovrano, c'è una ragione se son tornato prima di quanto tu mi aspettassi. Quale? Questo valoroso cavaliere che ti presento l'ho assoldato. Cavaliere, come ti appelli? Il mio nome è Sventura. Sono nato ad Arezzo, ma conosco la corte di Francia. Sei cristiano dunque? Sì. E sotto quali bandiere hai combattuto? Sotto le fiamme di Carlo Magno, il re di Francia, di Novello incoronato. Ho servito quel sovrano finché Sventura volle che egli mi bandisse. Tu sempre un cavaliere di molta vaglia, perché Carlo ti ha scacciato. Mi ero innamorato di una delle sue dame. E dove hai combattuto? Alla presa di Parigi, quando Carlo riconquistò il regno. Ero un suo generale. Allora, al paragone delle armi, vedremo se quanto dici è vero. Avrai doppio soldo di quello pattuito con Balante. Per ogni vittoria sul campo te lo raddoppierò ancora. Ed io te ne ringrazio, o grande imperatore. Imperatore Agolante, presto! Salatiello alla testa dei tuoi! Assalta il campo nostro! Maledetti nomi! Balante, Sventura, starà ora con le tue schiere. Sovrano, tu resta al fianco mio. Mio signore, prima della battaglia, posso chiederti una grazia? Parla, fedele Balante. Oh, se dovessi trovare la morte in battaglia, ti raccomando il figlio mio. Egli resterà sempre con me e con i figli dei miei figli. Alla battaglia ora! Sventura, tu piangi perché? Anch'io un figlio, forse un figlio che non spero mai più di poter rivedere. Che salto! Il vento porta a noi il rullo dei tamburi! Si combatte Sventura alla battaglia per la gloria di Agolante e la disfatta del ribelle Salatiello! Andiamo Sventura! Andiamo alla battaglia! Alla battaglia!
Che sei? Che sei, ti dico? Armati! Non indossi un'armatura di Foggia saraceno! Sventura è il mio nome, sono un cavaliere di Ventura Cristiano. Arrenditi, Salatiello, sovrano di Libia. Ammiro il tuo valore e ti offro la pace. Un cristiano al saldo di Agolante, o rinnegato, o miserabile rinnegato! Sono stato costretto a non essere più fedele al mio re, che mi ha bandito. Non ho mai rinnegato la mia fede. Ascoltimi, Salatiello, per la tua fede nel Gran Magone, Agolante è pronto ad arrestare le sue schiere, se anche tu lo farai. Mai! Non mi sottometterò mai ad Agolante! Giammai sarò suo schiavo! Agolante non ti vuole schiavo, ma alleato. Tu siederai al fianco suo, di pari grado, nella futura guerra contro Carlo Magno. Ah, tu non conosci abbastanza Agolante! Si mostra nobile e generoso, ma è spietato, sanguinario e crudele, con quei popoli che come noi di Libia vogliono la libertà. Egli vuole dominare il mondo e cerca alleati, ma nessuno può essere suo alleato senza esserne suddito. Io combatto perché il mio popolo non pianga i suoi figli che saranno ammazzati nella guerra contro Carlo Magno per la gloria di Agolante. Voglio vivere in pace e libertà con Agolante. Saremo morti in guerra o vivi in schiavitù. Io ti ammiro, Salatiello, ma guardati intorno, il resto del tuo esercito si dà alla fuga, i tuoi uomini sono dispersi. Se non ti arrendi, sulla tua terra di Libia sarà solo morte e distruzione. Ascoltami! Oh, capitano di Ventura, non so perché ancora ti ascolto. Combatti, ecco la mia spada! L'ostinatezza ti porterà alla perdizione. Alle armi dunque! Alle armi, sì! Salatiello, Salatiello! Ardi onnipotente! Arrenditi! Arrenditi! O la mia spada dovrà trafiggerti! Col pesce sventuro! Morto! Meglio che schiavo! Ascoltami, se ti arrendi, potrai sempre attendere l'ora della tua libertà. Quale ora? Quale? Quello in cui Agolante cadrà sul campo. È breve la vita di un guerriero. Vivo, proteggerai il tuo popolo dai soprusi. Morto, i tuoi resteranno in balia della tirannide. Ascoltami, arrenditi! E sia... Mi arrendo! Uccidilo, mozza! La sua infame testa di ribollo! Te lo ordino! I cavalieri cristiani usano a rendere onore al nemico leale e coraggioso. Salatello, maestà, sia arrestato ed ha giurato che ti sarà fedele e gagliardo alleato. Io... Tu lo hai giurato! Tu dunque, miserabile, prostrata innanzi a me, mi giuri fedeltà? Sì, o Agolante. Quale mio alleato è sottoposto? Quale tuo alleato è sottoposto? Alzati! Re Salatiello! Oh, sei a gloria te, o sventuro! Ti cingerò al fianco la fascia di capitan generale delle mie armate. Congiungeremo i nostri eserciti con quelli dei figli miei al Monte Troiano.
rientreremo in Biserta e da lì salparemo per la vendetta su Carlo e la conquista di tutto il mondo cristiano. Andiamo dunque! grande e pacifico imperatore! Vita e vittoria! Vita e vittoria! Vita e vittoria! Ma così ne pazza, oh, signore miei! Passa ieri che ne scivo! E guardate quanto si dice bello! E come crescevo! Come crescevo! Oggi ho solito ci sarà la sinfonia di tutti gli anni. Mi disse che lei aspettare qua mentre io, uno detto, ci stanno bloccando a storia a sua madre. E solo nel mio sto caruso entra, non ci vuole stare mai, sempre per timbi e ste robe. Ma io dico, lo posso lasciare solo se ci succede qualche cosa poi. Orlandino, mi raccomando, non andare in città, è pericoloso. Certo
certo ci siamo da mobile, bricichetto a fuoco. Non temere, madre! Mi sto vestendo e corro a dormire! A dormire, saccio sta commedia. Ora sapete che fa? Sta giù cantoletto, fa finta di rompere. E dopo che sua matruzza ci ha stampato un vasone andava a fronte, come vuoi che sghida che pare in seittoni e corre uno spetto io. E una, tagliare, una, due e tre. E arrivato. Salute, Peppe! Sei pronto per andare? Io sempre pronto, sogno, ma tu cosa tinta? Ma che c'ha a fare con questa granzotta da frastonaca in mano? Oh, questo oggi lo voglio... con questo voglio andare a caccia, sai? Sì, l'ho provato con Gervaso, Peppe, Puzzello, Raspamollo e funziona, Peppe! Ma che tu capi? Ti c'è che pasta una volta volta che gazzone da massare e c'ha lasciato sto pelo con suo bastone? Ma no, ma che dici, Peppe? Loro erano 4 e io ero da solo. Gli ho fatto vedere che cosa so fare. Va bene, va. Oh, aveva ragione, tua matruzza. Questa non si ci può combattere. Oh, non che era a fare? Oggi cacciamo qui. Ah, Sì. ma io non nego scopetta. Ma non ti preoccupare, faremo così. Io mi metto a guardare di qua, e tu dall'altra parte. E chi vede prima un animale avverte l'altro. Ma va bene, va. Oh, come dice voi signorina, d'accordo, avanti. Forza, tu metti da, io mi metto da qua. Se ci ricordo no, poi me ne una qualche coppieligno dalla testa è mia, quindi. Ora, muta, oh. Non voglio sentire manco una musca, eh? Oh, non ti allontanare troppo, che stai a tenere qua sotto l'occhio. Avvicinati Teresa. Avvicinati, trase, dici catta lì, un tenista, catta lì. Hai visto niente? Perché a te devi tenere sotto l'occhio. Ma che io non stai vedendo niente. Chi c'è? Una zazzamita, che c'è un golocola, che c'è una frummicola, che c'è mille pere. Da sotto c'è una gatta che stinnicchia, in fermo tagliarino. Non c'è niente completamente. Oh, voto adesso. Non mi frescare, che mi fa perdere la concentrazione. Peppe, ma tu vedi niente? Mi dice che non mi affrescare, che mi giona ricchi, che non ci sento tanto buono io. Ma ancora non vedi nulla. Oh, niente vero. Ma poi diresti, ma perché ti sta appoggiando sopra la mia spada? So tu a tale area Reggio Banna. Chi c'entra che ti sta appoggiando regà? Lo capisci? Aspetta, si ferma là, Che succede? questo raga, Eccomi, questo l'armadio, penso io. Prendi questo e quest'altro. Dai, Peppe, stai a riparo. Che scandato, lancialo forte, Ma guarda, Peppe, che bel pesce che hai trovato. Sì. Ora, sì, hai visto, l'ho pescato io. Sì, ce l'ho fatta. E sai che facciamo? Adesso lo portiamo subito a mia madre per mangiarlo. Ah sì, che ti pareva che era un biscio palomo, che sono scussoni. Un nieto maggio. Orlandino! Eccola. Orlandino! Dove sei? Oh, Dio sia lodato! Ti ho trovato, figlio mio! Madre, guarda che bel pesce che ho pescato con Peppenino. Oggi faremo un ricco pranzo. Ma no, figlio mio caro! Ma quello non è un pesce! È un serpente velenoso! Che? E noi non possiamo mangiarlo! Oh, non portare mai più brutti animali come questo! Vai a gettarlo lontano e poi torna subito a casa! Ti aspetto! Sì, madre. Sì, d'accordo. Sì, farò come tu dici. Vai! Che Peppe. scandazzo. Peppe, siamo rimasti senza cibo. Ma sai cosa dobbiamo fare adesso, vero? E come so saccio, ti capi, dall'occhio, bene, io sapevo come finisce. E allora, Peppe, non perdiamo tempo! Via! Di corsa! A Sutri! Vieni, amico mio! Andiamo a Sutri! Andiamo!
E Dio benedica questa giornata, amici miei. Ho bisogno del tuo aiuto e consiglio e della tua saggezza. Ai tuoi ordini, maestà romano. Sono profondamente turbato. Questa notte mi è apparsa in sogno una strana visione. Eravamo attaccati da molti animali feroci e guardandomi attorno per aiuto, tutta la mia gente era caduta. Un fiero drago mi assalì, mi disarmò completamente, stava quasi per sopraffarmi quando all'improvviso da una grotta nel bosco uscì un leoncino che uccise quel dragone e mi salvò la vita. Che significa questo sogno? A tal punto sono angosciato che sono stato colto da forte febbre. Oh, Carlo, i nostri sogni sono un avvertimento, o se ti piace, possono essere le nostre paure. Se me lo consenti, Sire, il tuo sogno è una delle tue paure. Da quando hai bandito Milone, tu sei insicuro e triste. L'assenza del tuo primo paladino, valente generale ed amico, l'assenza della tua dolce sorella Berta. Basta così, Namo. So quello che stai per dire. Oh, io ti dico di perdonare Berta e Milone. Namo, non oltre. Venite allora, accompagnatemi al banchetto. Conte Gano di Magonza, Genamo di Baiona, a voi l'alto pregio di fare guardia d'onore alla mia regale persona. Fratello, Carlo mi è sembrato strano. Hai visto la brutta faccia che aveva? Sì, ho la febbre. San Francesco da Paola, speriamo che il bastardo muoia. Hai visto come era pallido, Intanto noi dobbiamo fargli la guardia. Vieni, Genamo, affacciamoci un momento nella sala del banchetto. Che guardia e guardia. Andiamo anche noi, affacciamoci. Trascorriamo gli ordini. Che muoia lui e tutti quei maledetti che lo seguono. Alleggio, a camerare che la punta dei piedi, a camerare. Dai, forza! Muoviamoci presto! Sembra che nel palazzo ci sia Carlo Magno. Voglio proprio vederlo questo re. Dicono che faccia mangiare i poveri in piatti d'argento e li faccia bere in tazze d'oro. Ne voglio rubare almeno 6, sì, per fare ricca mia madre Berta. E che t'ha fatto un servizio a 12? Oh, ma ci mancava solo. Ma eravamo sistemati nelle belle rotte pastore che morria mia, che ti vinne da Oh, ma che sta l'ultima volta? Lo stai sentendo? Lo stai sentendo? Vai avanti tu, Peppe. Parla piano, altrimenti io ti do un pugno negli occhi. Dall'occhio, a chi tu scudaste che ne è uno solo? Pepperino curioso, non che mette l'altro chiuso. Ci mancasse solo boia, così mi faccio uovo e buonanotte. Oh, guarda laggiù! Devono essere le cucine del re. Le cucine del re è buona, così me ne marito ora. E mi sistema, a chi essere bella e tracchiaruta. Peppe, zitto! Shh, dobbiamo entrare nelle cucine. Ma guarda, uffa! Si stanno avvicinando 2 guardie! Guardi! Ma che ne sono 2 sbirri? Tu hai chi se ne conosci? Ma che ottenendo una cosa non ne poteva finire, lo dicevo io che non stare a casa. Chiedo, sta vedendo che non ha? Chiedo fedendere un mastiano di Magonza, con 2 bestie da suo frate Genamo, a mo in rete scappiamo a ninne. Ma che dici? Tornare indietro, Peppe? No, io voglio portare una tazza, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tazze d'oro a mia madre! Come possiamo passare? Ci penso io, ascoltami buono, ascoltami buono.
a muccia terrera da colonna. Io un trattegno stedente ma consisi e quando ti dico passa, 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 tu piglia e passi. Ma come farai? Ci penso io, a muccia da ora, guarda in Va bene, vado, sì, vado. Vieni, vieni, famiglia. Beh. Oh, fermi! Allora avevo visto giusto, ma cosa fai a Sotri? E come sei entrato nel palazzo ducale? Fratello, ma questo Scorpio io lo conosco, sì, è il servo siciliano di Bologna. Io sgobbio, la tagliata vendo a specchio, guardate che siete bene. A parete non sciutero un gocciato al rotolo. Vieni qua. Ai, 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 ai. E cosa ti succede? Ai, ai, sogno dolente. Che dice? Ti cadono i denti? Me l'ora la caccia, ma La cascia, ma che cascia? la caccia morto, speriamo non ne venga a tutto noi presto. Tutto lo frate. Ai, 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 ai. Disgraziato, ma cos'è che ti duole? Mi duole la giacca, la giacca. Ai, ai. Gino, hai sentito? Sì. La famiglia duole la giacca. E che significa? Ma dimmi, disgraziato, che cos'è questa giacca? Ah, fratello, l'ho capito, io lo so. Nella sua lingua la giacca è la pancia, la pancia. Ma allora ti fa male la pancia? No, no, mi fa male la giacca. Perché non avendo renare, mi toglie la sacchetta è la giacca e perciò soffro di dolore di giacca. Ai, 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 giacca, che dolore. Ai, per favore, voglio un massaggio, per favore, non che non mi passa. Ma che dobbiamo fare? Non sappiamo fare massaggi. Ai, fai dammi da panza, ai come morale, stai morendo, fai un massaggio, ora così. Ma che dici? Io Ai, ci per provo, favore, caro, ci sto provando. Piccolo disgraziato. Disgraziato a te solo, spera Dio. E così ti va bene, ti senti meglio, Peppino. Ah, così, da così che mi passa, mi Sì, ti sta passando, passa, bravo, mi sì. passa, non passa, non come non passa? passa, Ma passa o non passa? passa, su un altro poco sta passando perché passava, passavo, Hai visto? Pizzica. Sono veramente bravo, Mi sento da un'altra maniera, guarda che mi sento buono, ora mi sento così buono che me ne stai, vi saluto, sa bene a tutta parte, siete i migliori medici, Che succede? Presto all'altro! Ma che cosa sta succedendo? Guarda un ragazzino scappa! Ma che cosa si è rubato? Ma Guardate! Presto di noi sta venendo, fermiamolo, presto! Guarda che comandante! Via, togliatevi! Mi spacco la testa! Via, voi due! Ce l'ho fatta! Madonna santa, ne sto ammazzando a bastonate! Aiuto, ai! Tutte le ossa rotte! Gono! Genamo! Che cosa accade? Il sacra corona! Ai, un piccolo mendicante ha rubato una coppa e ci ha giocato, riuscendo a eludere la nostra sorveglianza! Diglielo tuo fratello! Sì, maestà! Poi ha preso il bastone, poi la mazzaferrata, poi le pietre! Ci ha rovesciato addosso la terra e l'ha scaricato bastonate! Credetemi, maestà, quel fanciullo mi pareva un leoncino! Leoncino hai detto? Sì. Namo, il sogno di cui ti ho parlato! Presto dovete trovare questo fanciullo! Correte ad inseguirlo! Via, muovetevi tutti! Presto! Trovatelo!
Madre mia, ma dove sei, madre? Figlio mio Orlandino, che accade? Ah, niente, signora, picchianas, che vostro figlio Orlandino ci ha rubato solo la soppera, polato, al suo cardomagno, e ora un si bagna per scotta da Monica. Signora Bella, ci dico io meglio che ne scappiamo, perché ne stanno assecondando i paparini di un cardomagno. Fermati! Via, Romano! Oh, fermati, fanciullo! Ti ho detto fermati, dove vai? Fermatevi voi! Non toccate mia madre! Avete capito? O vi rompo la testa con il mio bastone! Finalmente siamo riusciti a fermarvi! Ti abbiamo trovato! Hai ancora la coppa in mano, piccolo brigante! Dammi quella coppa! Io sono il Duca Namo di Baviera! Quello è tua madre? Non ti darò la coppa e non ti avvicinare a mia madre Berta! Che? Berta? Hai detto Berta? Tu hai detto Berta? Sì, ho detto Berta, sei sordo forse? Ci siete venuti? Che cosa? Che cosa siete venuti a fare voi nella nostra grotta? Buona donna, ti prego. Se tu sei la madre di questo bambino. Hai certo che è sua maciuzza, non si sa. Tutto ho visto non nascere qua andare rotta, c'erano io, Galesena, buona mozza Camosso, vecchio Massaro, Biagio Dignoso, Uzzosaro Consariolo, c'erano magari tutti i carosi, tutta pare, Ginevra, Robetta, Mattina, Zarazienda, tutte qua erano, non state capendo? Volgiti a me, buona donna. Dimmi che tu sia. Te ne prego. Oh! Che vedo mai? Berta! Sei davvero tu? Sì, Namo. Io sono la sventurata Berta, figliola del re Pipino e sorella di Carlo Magno. Quella Berta che tu proteggesti, bambina, dagli usurpatori magonzesi. Oh, vieni, Berta! Vieni! Ehi tu! Lascia stare mia madre! Lasciala! È mia! È mia! Oh, cammate, alla solo parlare. A nunca ti metto un mussile, bella madre. Oh, sì. Tu, figliolo, è vero. Berta, questo bambino È il figlio di Milone. Nulla più so del mio sposo Milone. come volle Dio, l'onnipotenza divina e l'infinita misericordia ci hanno condotto a questa grotta. Ascoltami, Berta, ti darò il mantello, ti condurremo innanzi a tuo fratello Carlo. No, Namo, io sono bandita. Per l'amor di Dio, non dite a Carlo che vivo. Avrai il perdono di Carlo, sì. Non perdona, lo sapete. Se Carlo non perdonerà te, Milone, io e la Baviera ci rivolteremo contro di lui. Ogiere il Danese, Bernardo di Chiaramonte e i suoi figli, Morando di Riviera, saranno con me. Carlo dovrà scegliere o il perdono o l'insurrezione dei baroni che lo hanno fatto re di Francia. Saremo campioni in difesa tua e di Orlandino. Madre, ma chi sono costoro? E dove vogliono portarci? Sono amici di tuo padre e vogliono portarci a Sutri, davanti all'imperatore Carlo Magno. Bene, allora se non mi regalerà altre tazze, gli darò tante bastonate sulla testa fino a fargliele cadere la corona, sì! Oh, verrà un giorno
in cui la corona di Carlo resterà ben salda sul suo capo, per virtù di un uomo segnato da Dio. Chissà, forse quell'uomo. Berta e Orlandino, seguitemi, a Sutri, andiamo dunque alla presenza dell'imperatore Carlo Magno. Si vada dunque, seguitemi, seguitemi presto. Sacro Romano Imperatore, come tu ci ordinasti, inseguimmo quel fanciullo e lo abbiamo trovato. Lo abbiamo condotto qui con sua madre. Adesso io, quale tuo fedele servitore, impetrerò una grazia e sarà di grande onore a te e di grande utilità alla tua corona. Per la mia fede, Namo, tu, proprio tu, che ho fatto fuori legge, dubiti che io ti concedo una grazia? Io ti prometto solennemente, sopra la mia testa, che la grazia che mi chiederai ti sarà concessa. Consentimi, mio sovrano, che la madre del fanciullo ti domandi perdono. Concedi che entrambi vengano ad inginocchiarsi innanzi alla tua regale persona. Namo, dici tu davvero o ti stai facendo gabbo di me? Era dunque questa la grazia che dovevi chiedermi? Per i tuoi meriti verso la stirpe dei reali di Francia, ben altro avresti potuto domandare. Orsù, accompagnali alla mia presenza. Come tu vuoi. Sacro Romano Imperatore, vi chiedo misericordia e perdono. Questa voce... Barta! Possibile! Tu! Barta! No, hai voluto ingannarmi! Sciagurata sorella, tu qui, con questo fanciullo! Egli è il figlio della tua colpa! Dov'è il padre Milone, quell'infame che coprì di fango il mio onorato nome e l'altro giù la mia corona, facendomi mancare alle mie regali promesse? Via dalla mia vista! Vattene, scellerato! Che cosa? Un calcio a mia madre! Ma io ti spacco la testa con tutta la corona! E dopo te la faccio ingoiare! Vieni! Vieni! Orlandino! Orlandino, fermati, ti prego! Il re è mio fratello! È tuo zio! Che cosa? Tuo fratello? Mio zio? Madre, ma che dici? Sei fanciullo! Sono tuo zio! Qual è il tuo nome? Mio amatissimo fratello, tu hai ragione. Prendi sopra di me ogni vendetta, ma almeno ti sia raccomandato questo fanciullo. Mio sovrano fratello,
Il bambino si chiama... Non dirglielo, madre! Ti ha dato un calcio! La testa voglio rompergli! Fermati, figlio mio! Allora gli spezzo le gambe, così diventa basso come Peppinino e si inginocchierà davanti a te! Qual è il tuo nome, figliuolo? Non sono tuo figliolo! Ti dirò il mio nome a patto che tu chieda perdono a mia madre! Carlo, non è forse il segno dell'onnipotenza divina aver trovato in Sotri questo fanciullo e tua sorella Berta? Perdona, Carlo. Dio si è manifestato a te con un suo dono. Non rifiutarlo. Berta e Orlandino hanno vissuto tra gli umili, hanno conosciuto fatica, freddo, sofferenza e povertà. Questo povero fanciullo è figlio di Milone d'Anglante e di tua sorella. Egli è certamente il leoncino che sognasti. Carlo, perdona Berta e Milone. Perdonali per ogni offesa e odio. Bene. Bene sia. Noi, Carlo Magno, re dei Franchi e imperatore di Roma. Oh, Carlo! Perdona come fratello! Sì, Berta, sorella mia, alle mie braccia, alle mie braccia. Dio ha voluto questo. E ora figliuolo, vuoi dirmi il tuo nome? Orlando è il mio nome. Mia madre e i miei zii pastori mi chiamano Orlandino, perché io ho altri zii, sai? Non hanno la testa incoronata come te, no, ma sono pure loro miei zii. Peppinino invece è mio fratello. Quanto è simpatico! Tu invece non sei simpatico. Oh, madre, ma non potevi trovarti un fratello più simpatico di questo? Con una bella barba. Zio Carlo Magno, ma chi ti ha dato quella corona? Tuo padre. Mio padre? Sì, figliuolo. Tuo padre assaltò le mura di Parigi, tenuta dai magonzesi, e riconquistò per me la città. Berta, Namo, baroni, ascoltate le mie volontà. Noi, Carlo Magno, re dei Franchi e imperatore di Roma, proclamiamo il perdono per Milone, conte di Anglante e sire di Brava. Siano inviati per il mondo i nostri emissari, dovunque siano cristiani, si sappia che Carlo ha perdonato Milone. Egli è atteso alla nostra corte dalla sua sposa e da suo figlio Orlando. Ogni nostro rancore è cessato. Perciò lo riintegriamo tra i ranghi del nostro seguito con i titoli ed il grado di generale in capo che gli abbiamo conferito. Ora seguitemi tutti nella cappella ducale. Pregheremo per il ritorno del nostro amato Milone. Andiamo.
Sobrino, perché hai chiesto di parlarmi in segreto e con somma urgenza? Quali nuovi miracoli? Ti vedo scuro in volto. A Sventura, dov'è Sventura? Proprio di lui devo parlarti. Non è Sventura, è Milone, generale di Carlo. Cosa? Milone, un generale cristiano! Sì, mi trovavo con Sventura sulla marina di Biserta quando uno sconosciuto lo riconobbe e cominciò a chiamarlo da lontano: Generale Milone! Generale Milone! Sventura, per non destare sospetti, finse di non intendere, ma lo sconosciuto gli si avvicinò e, non curante della mia presenza, disse: Generale Milone, sappiate che Carlo Magno vi ha perdonato e vi attende a Parigi con la vostra sposa e il vostro giovane figlio. Ma con infame Sventura, una spia di Carlo! Lo abbiamo accolta fra noi come generale! Tutto gli sa dei nostri pioni. Sobrino, penetra nelle sue stanze con molti uomini. Arresta quell'infame prima che abbia il tempo di impugnare la spada. Poi conducilo alla mia presenza. Via! Esegui! Milone, una maledetta spia! Oh Dio, l'ho coperto di gloria, di onore! Neanche ai miei figli al monte troiano ho concesso tanti privilegi quanti ne ho concessi a questa infame. Voglio bere il suo sangue, lascerò che il suo corpo smembrato sia divorato da rapaci avvoltoi, monito per quanti ordiranno tradire la mia stirpe. Imperatore Agolante, ecco alla tua presenza il traditore Sventura. Agolante, ma cosa significano queste catene? Taci! Perfido traditore, infame spia, falso amico, sei venuto fra noi per conoscere i nostri piani di guerra. E allora, via questa fascia di capitan generale che io stesso dicenzi! Come Sventura ti ho vantato, come Milone ti condanno a morte. Concedimi, o Signore, non sia mai! Sarai condannato alla più ignominiosa delle morti, la forca! E io credevo di aver servito un giusto sovrano che aveva saputo apprezzare i miei servigi. E non un infame che fa restare a tradimento quelli a cui deve la vita e il regno. Basta così! Non voglio più vederlo. Sia gettato in prigione e fra 3 giorni impiccato sulla pubblica piazza. Portatelo via! Oddio! Forse troppo tardi giunse il tuo perdono, Carlo. Sposa mia Marta, figlio mio, non ti vedrò mai. Presto! Siano mandati i messaggeri a tutte le potenze saracene d'Africa ed Asia, a mio fratello Guarniero, a tutti i miei tributari e vassalli, alleati e sottoposti, che vengano in Biserta ad assistere all'impiccagione di Milone, il generale in capo degli eserciti francesi. Qui li attendiamo tutti. Sobrino, a te la cura di queste cose. Il mondo intero conoscerà come l'imperatore Agolante sa punire i traditori e gli infami.
generale in capo degli eserciti di Carlo Magno, è condannato a morte per impiccagione! Agolante, crudo e snaturato Signore, così sai ricompensare di chi ti ha ben servito. Sventurata sposa mia Marta, io ti lascio per sempre. Il destino crudele ci ha diviso per mai più unirci. Il nostro caro figlio egli nacque senza le carezze di suo padre e mai le conoscerà. Sì, sono pronto alla morte. Che succede? Chi sei tu? Assaltatelo! Assaltatelo! No! Non temo nessuno! Maledatti! Trovate per il mio braccio! Anche tu morirai per la mia spada all'inferno! In guardia dunque! Una furia in me! Vi pentirete di questo brutto! Maledetti! Dove siete? In campo presto! Incognito cavaliere, chiunque tu sia, sappi che sobrino non ci ha fatto mai uccidere tanta gente in campo quanto tu ne hai scannati! Combatti! Combatti! Alle armi! Fermati! Fermati! Miserabile! Chi sei tu che osi farmi danno? Ed onde, qui nella mia capitale, nella mia terra, combatti! Oh, sono pronto! Non temo nessuno! Maledetto cristiano! Agolante! Ti piegherai! Ti piegherai, sì! Roma della mia spada! Presto! Presto, Milone! Leviamo subito questa banda! Via! Via alla spiaggia! Ma tu sei un angelo di Dio! Tu sei San Michele del pericolo e Dio ti ha mai mandato! Oh no, Milone! Io sono il tuo allievo, Ruggero di Risa! Ruggero! Oh sì! Ruggero! Presto, Milone! All'imbarco! Il resto dell'esercito si pone in fuga! Navigheremo alla volta di Risa, donde tu ti dirigerai a Parigi per riabbracciare la tua sposa e il tuo diletto figlio Orlandino! Vieni! Sì, vieni, mio Milone! Salvatore! Vieni! Andiamo, amico mio! Andiamo!
E grazie, così con questa nascita gioiosa di Orlandino che darà tante speranze e soddisferà tutte le esigenze del popolo, dell'antico popolo che seguiva le gesta eroiche dei paladini, e appunto di Orlando, il più grande, il più noto, il più formidabile dei paladini di Francia. Questa sera lo abbiamo visto nascere, piccolo, diventare grande e compirà tutto quello che sappiamo fino alla valle di Roncisvalle. Con questo consueto appuntamento, del quale come sempre siamo lieti per essere stati ospiti qui al Museo Internazionale delle Marionette di Palermo. Ringraziamo tutto lo staff, il direttore, il Rosario Pericone, tutti gli amici che ci stanno qui a collaborare in questa splendida cornice che ospita veramente una collezione straordinaria di pupi e non solo. La marionettistica dei Fratelli Napoli, Giacomo Anastasi, il professore Alessandro Napoli, Giuseppe Napoli Capomaniante, Davide Napoli Parraturi, il piccolo Carletto, Agnese Parlatrice, il piccolo Italo, Marco Maniante, Ginevra Parlatrice, Dario direttore di scena, Martina e Roberta, le nostre straordinarie collaboratrici e scenografe, e a tutti voi un grazie per averci seguito. Vogliateci bene. Buona serata a tutti. Grazie.